il destino non è questione di fortuna, ma è questione di scelte. Ma, Suerte, chi è che ha buttato giù l'alberello? Dobbiamo fare la foto di Natale. Qua ci siamo solo io e te. Ma, che strano. Cuoricini, cuoricine, come state? Tutto bien? I tarocchi interattivi di oggi parleranno del tuo 2025, anche perché ormai ci siamo, quindi una previsione per il nuovo anno dobbiamo farla. E per ogni mazzo rispondo anche come solito ad una domanda sì o no con gli arcani maggiori. Voglio anche ringraziarvi per tutti i messaggi di auguri che mi avete lasciato sotto l'ultimo post in community, quello del Natale, e dirvi che alla fine dell'interattivo, come promesso, risponderò anche con gli arcani maggiori a 22 domande scelte a caso fra quelle che mi avete scritto sempre sotto lo stesso post. Ma adesso, subito dopo la sigla, scegli a distinto uno dei tre mazzi perché il 2025 è vicino, vediamo cosa ti rivela il destino. Cuoricini, cuoricine, abracadabra. Cuoricini, cuoricine, come state? Tutto bien? Cuoricini, cuoricine, abracadabra. Utilizziamo tre mazzi per questo video interattivo dal titolo Il 2025 è vicino, cosa ti rivela il destino? E vediamo con i tarocchi cosa è previsto per te in questo anno 2025. Sai che è un interattivo, come tale va considerato. Se non fa riferimento, non risuona con la tua situazione, semplicemente lascialo andare. E vale dal momento in cui lo vedi a prescindere dalla data di pubblicazione. Per la variante numero 1 mettiamo la nota musicale che rappresenta l'armonia. Per la variante numero 2 il cuore che simboleggia la passione e per ultima, ma non meno importante, la variante numero 3 con le chiavi che aprono e chiudono porte. Focalizzati bene su uno dei tre mazzi oppure sugli oggettini come preferisci. Mi raccomando, scegli a distinto perché il 2025 è vicino e vediamo cosa ti rivela il destino. Nota musicale, suerte per te. Vediamo con i tarocchi cosa ti rivela il destino. E a fine stesa ti chiederò di pensare anche a una domanda per darti una risposta secca, un sì o no con gli arcani maggiori. E alla fine del video risponderò anche a 22 domande scelte a caso, fra quelle che mi avete scritto sotto il post del Natale, quindi se hai scritto puoi andare a vedere a fine video se c'è la risposta per te. Adesso vediamo chi sei tu, mazzo centrale energia neutra per la nota musicale. In questo momento i tuoi numeri spirituali sono il 58 e il 50. Vai a cercare questi due numeri su Google perché potrebbe esserci un ulteriore messaggio che ti deve arrivare. Qui ti dicono lasciar scorrere, abbandonare ciò che provoca sofferenza. Penso che in questo momento nella tua vita ci sia una situazione dove è necessario lasciar scorrere, lasciare andare ciò che ti provoca sofferenza. Numeri 58 e 50, vai a cercare. Adesso vediamo chi sei tu. Nota musicale, questo lo mettiamo qui. Vediamo chi è la nota musicale. Nota musicale, sei di un segno di terra, un toro capricorno vergine, ma potresti anche essere di un segno d'acqua, un cancro scorpione pesci o avere l'ascendente in uno di questi segni. Non a caso qui ti parlavano proprio di lasciar scorrere, lasciare andare, perché con una ruota e un 10 di spade io vedo che tu hai chiuso con una situazione, potrebbe anche essere con una persona, un qualcosa che hai vissuto in questo 2024 o stai chiudendo per darti un'altra opportunità altrove, o un carro, potrebbe essere un trasferimento, il passaggio da una situazione a un'altra, un qualcosa che un'opportunità, un asso di denari, un 9 di coppe, quindi c'è un qualcosa che ti ha portato o ti sta portando a prendere un'altra direzione su quello che potrebbe essere stato il tuo 2024. Nel 2025 andiamo altrove. Mi fanno vedere questo, sai, ricorda che una persona spesso incontra il suo destino sulla strada che ha preso per evitarlo e quindi qui c'è un qualcosa che tu troverai altrove, mi fanno vedere. E adesso vediamo cosa mi dicono ancora. Io qua vedo per te che nel 2025 ti realizzerai professionalmente svolgendo un'attività
che ha a che fare col pubblico. Ho una regina di denari, un'imperatrice, ti vedo essere il punto di riferimento per tante persone, potrebbe anche essere un lavoro o una professione che sotto certi aspetti potrebbe risultare anche impegnativa, ma ti riesce bene, ti riuscirà bene perché è quello che tu sei portato o portata a fare e potrebbe essere un qualcosa che ti impegna già da tempo, quindi hai già messo le basi in questo 2024 per poi andarlo a realizzare nel 2025, professione, lavoro, ci vedo un'entrata di soldi qua con questo 10 di denari e quindi realizzazione in ambito professionale. Quindi cosa ti rivela il destino? Con una regina di coppe c'è un qualcosa che realizzerai in questo 2025 e con un 5 di spade e una regina di coppe che mi chiude la stesa ti dico anche che il destino non è questione di fortuna ma è questione di scelte, quindi non deve essere aspettato ma raggiunto. E questo è quello che mi hanno fatto vedere per te. Adesso ti chiedo di pensare a una domanda e vado a darti una risposta secca, un sì o no con gli arcani maggiori. Pensa alla domanda, vediamo cosa ti dicono. Per la nota musicale, pensa alla domanda. Vediamo cosa ti rispondono. Il Papa, l'appeso e l'imperatore. Qui la risposta è un sì. Ti dicono che sei sulla strada giusta, però c'è una situazione che dovresti cominciare a guardare da un'altra prospettiva. C'è un particolare rispetto a questa domanda che tu hai fatto, che dovresti, guardare da un punto di vista diverso. La risposta è un sì. Se hai chiesto per il lavoro, per i sentimenti, qualsiasi cosa sia, di questa domanda vai a rivedere un particolare che andrebbe visto da un'altra prospettiva e un sì pieno. Questo è quello che mi hanno fatto vedere per te. Nota musicale, ricorda che l'energia che metti è l'energia che attrai, quindi connettiti solo con quello che desideri e ti dico adelante. Cuore, suerte per te. Vediamo con i tarocchi cosa ti rivela il destino e a fine lettura ti chiederò di pensare anche una domanda. Vado a darti una risposta secca, un sì o no con gli arcani maggiori e alla fine del video risponderò anche a 22 domande scelte a caso fra quelle che mi avete scritto sotto il post di Natale. Quindi se hai scritto la tua domanda puoi andare a vedere alla fine del video se c'è la risposta per te. Adesso vediamo chi sei tu, cuore, mazzo centrale, energia neutra, vediamo chi è il cuore. I tuoi numeri spirituali in questo momento sono il 72 e l'86. Vai a cercare questi due numeri su Google perché potrebbe esserci un ulteriore messaggio che ti deve arrivare. Qua ti parlano di realizzazione e successo. Quindi sicuramente in questo momento nella tua vita c'è una situazione dove ti senti, c'è qualcosa che hai realizzato, senti di aver avuto un successo rispetto ad un qualcosa che puoi aver fatto in questo 2024 o di recente. Numeri 72 e 86, valli a cercare. Vediamo chi sei tu. Cuore, sei di un segno d'acqua, un cancro, scorpione, pesci, ma potresti anche essere di un segno di fuoco, un ariete, leone, sagittario o avere l'ascendente in uno di questi segni. Cuore, tu sei una persona con un carattere molto forte, un qualcuno che anche in gioventù probabilmente ha dovuto cavarsela sempre da solo, quindi tutte queste esperienze che puoi aver fatto ti hanno portato a diventare in questo momento una persona assolutamente indipendente, nonché potresti anche essere il punto di riferimento per altre persone. Sai, dicono che il carattere si manifesta nei grandi momenti, ma si forma in quelli piccoli. Io penso che tu possa avere un vissuto fatto di tante situazioni che hai dovuto affrontare e ci sei riuscito pienamente, ma sempre da solo. Potresti avere dei figli o desiderare di averne, vedo qui, e potresti anche essere un creativo, magari
dipingi, scrivi, suoni. Io ti vedo una persona di carattere. Adesso vediamo cosa ti rivela il destino. Io qui vedo che il destino nel 2025 ti rivela la possibilità di vivere una grande passione. Potrebbe essere con una persona, qualcosa che andrai a fare, magari sarà la tua passione e succederà un fatto che lì per lì ti sembrerà quasi una coincidenza, perché ti chiederai: ma come mai mi è successo questo? Un qualcosa che sa tanto di coincidenze, ma che poi in realtà coincidenza non è. Sai, dicono che le coincidenze sono le cicatrici del destino. Vedo che andrà a succedere un qualcosa che ti porterà a vivere una grande passione, la conoscenza di una persona, l'inizio di una collaborazione per un qualcosa che magari è proprio una tua passione, nonché nei sentimenti puoi viverti una passione importante con una persona speciale, con un qualcuno. Ho un 9 di denari qua, mi sta dicendo che nel 2025 ti troverai nel posto giusto, al momento giusto per conoscere una persona con la quale vivrai una gran bella passione, nonché sicuramente una storia. È un qualcuno che ti piace, ti vedo innamorato o innamorata. Sarà un'occasione, sarà una coincidenza, mettila come vuoi, lo vedrai tu, però qua ti parlano di una relazione che ti vivrai con una gran bella passione con un qualcuno, peraltro ricambiata. Vediamo cosa ti rivela ancora il destino. È possibile che nel 2025 tu debba spostarti, probabilmente per lavoro, molto, ti vedo in movimento, quasi sicuramente per lavoro o per un progetto, un qualcosa che inizierai. Sarà un anno particolarmente intenso, ma quello che ti rivela il destino è la possibilità di vivere questa passione con una persona che diventerà un po' il punto di riferimento per te. Quindi, nonostante tu debba muoverti, spostarti, fare, ti sembrerà tutto più leggero, tutto più facile. Questo è quello che ti rivela il destino per il cuore. E adesso ti chiedo di pensare a una domanda e vado a darti una risposta secca. Un sì o no con gli arcani maggiori per il cuore, vediamo. Vediamo cosa ti dicono. Pensa alla domanda. Ruota, innamorati e giudizio. Qui la risposta è un sì, non a caso prima ti ho parlato di passione, di sentimenti. Penso che tu abbia fatto una domanda a riguardo ed è un sì. Qui con queste 3 carte ti stanno dicendo che c'è un po' una presa di coscienza, il rendersi conto che rispetto alla domanda che hai fatto, questa cosa è proprio destinata a te, o comunque lo sarà, ne sei consapevole. E questo è quello che mi hanno detto per te, è un sì. Ricorda a cuore che l'energia che metti è l'energia che attrai, quindi connettiti solo con quello che desideri e ti dico adelante. Chiave, suerte per te. Vediamo con i tarocchi cosa ti rivela il destino e a fine lettura ti chiederò di pensare anche a una domanda e vado a darti una risposta secca, un sì o no con gli arcani maggiori. Invece alla fine del video risponderò anche a 22 domande che sceglieremo a caso fra quelle che mi avete scritto sotto l'ultimo post in community, quello del Natale. Quindi se hai scritto la tua domanda puoi andare a vedere alla fine del video se c'è la risposta per te. Adesso vediamo chi sei tu, chiave, mazzo centrale, energia neutra. Vediamo chi è la chiave. I tuoi numeri spirituali in questo momento sono l'8 e il 425. Vai a cercare questi 2 numeri su Google perché potrebbe esserci un ulteriore messaggio che ti deve arrivare. Qua ti indicano di disattivare le energie negative. Penso che in questo momento nella tua vita possa esserci magari una situazione dove stai alimentando queste energie negative e dovresti un po' convertire dal negativo in positivo, quindi disattivare queste energie negative, numeri 8 e 425. Vai a cercare. Adesso vediamo chi sei tu.
Chiave: sei di un segno d'acqua, un cancro, scorpione, pesci, ma potresti anche essere di un segno d'aria, un gemelli, bilancia, acquario o avere l'ascendente in uno di questi segni. Chiave: qua mi stanno dicendo di te che in questo momento stai vivendo una situazione che ritieni piuttosto preoccupante, dove stai cercando anche di farti un po' giustizia da solo. Ti vedo particolarmente stanco, particolarmente stufo o stufa, con il desiderio anche di volerti magari un po' isolare da quello che è il resto del mondo. Stai attendendo che una situazione cambi, penso che possa essere anche nei sentimenti, nel rapporto con un qualcuno, perché in questa situazione non ti senti libero o libera di vivere come vorresti. Penso che sia anche nel rapporto con una persona o comunque una situazione che c'è in questo momento nella tua vita, lo sai tu perché questo è un interattivo, quindi va un po' contestualizzato, eh. Adesso vediamo cosa ti rivela il destino. Qua mi stanno dicendo che tu possa esserti sentito tradito o ingannato da un qualcuno, una persona molto egoista, una situazione dove hai tentato più volte anche di vedere le cose da un'altra prospettiva, ma non c'è stato verso. Sai, dicono che il destino può mutare, ma la nostra natura mai, questo lo diceva Schopenhauer, e penso che tu abbia avuto a che fare con una persona o una situazione dove non si poteva proprio cambiare nulla. È stato conveniente lasciare andare? Vediamo un po' cosa ti rivela il destino. Nel 2025 cosa è previsto per te? Mi fanno vedere che il destino sceglierà la meta, ma come arrivarci lo deciderai tu. Ti vedo fare un bel giro di ruota, superare la mancanza di un qualcosa, potrebbe anche essere di una persona, anche in ambito economico. Ripeto, è un interattivo, vale per tante persone, va un po' contestualizzato, però qua dicono per te che nel 2025 si va a superare una mancanza, andando anche a guarire un po' una situazione del passato, probabilmente riuscire a convertire queste energie negative in positivo, quindi disattivandole proprio come diceva la prima carta. Vediamo cosa mi dicono ancora per te. Tutto ti sembrerà più chiaro, smetterai di barcamenarti in situazioni che non ti appartengono, dove non ti senti completamente a tuo agio o comunque c'è qualcosa che non ti risuona, per andare a conquistare quello che senti giusto per te, e si crea anche la possibilità, può essere nel lavoro, nei sentimenti con una persona, ci sarà per te come una sorta di risveglio, presa di coscienza. Conterà solo quello che si fa e non quello che si dice, quindi fatti e non parole, non paranoie, per intenderci. Questo è quello che mi hanno fatto vedere per te. Adesso ti chiedo di pensare una domanda e vado a darti una risposta secca, un sì o no con questi arcani maggiori. Pensa alla domanda per la chiave, vediamo cosa ti dicono. Pensa alla domanda. Vediamo per la chiave. Giudizio, appeso e carro. Qui la risposta è un sì. Rispetto alla domanda che hai fatto, c'è un qualcosa che devi cominciare a guardare da un'altra prospettiva. Potrebbe anche esserci un qualcosa che ti ostacola, però le carte ti stanno dicendo: vai avanti per la tua strada, vai avanti per questa cosa che hai chiesto e per la decisione che hai preso, perché la risposta è un sì. E questo è quello che mi hanno fatto vedere per te, chiave. Ricorda che l'energia che metti è l'energia che attrai, quindi connettiti solo con quello che desideri e ti dico adelante. Hai scritto la domanda sotto l'ultimo post in community, puoi continuare a guardare il video perché adesso risponderò a 22 domande che sceglieremo a caso fra tutte quelle che mi avete scritto sotto il post. E intanto che mi preparo ho fatto anche un attimo di pausa e preso un caffè. Ne approfitto per farvi i miei auguri di buone feste, buon fine anno, inizio anno 2025, e adesso rispondo a 22 domande che sceglieremo a caso facendo scorrere così i commenti. Quello che si ferma su questa linea, se è una domanda, riceverà una risposta con gli arcani maggiori. Metto giù 22 carte. 2, 3, 4,
19, 20, 21, 22, che mi servono per tenere il conto delle risposte che ho dato, e partiamo con la prima. Vediamo. Chi la scrive è Maria Antonietta e mi chiede: ciao Nadia, posso sapere se arriverà un nuovo amore stabile? Grazie. Maria Antonietta, nata il giorno 7, non dico tutta la data per una questione di privacy. Per Maria Antonietta vediamo se arriva un amore stabile. Per Maria Antonietta. Per Maria Antonietta se arriva un amore stabile. Morte, eremita e luna. Per il momento non lo vedo. Per un periodo ancora, può essere anche per il 2025, non vedo arrivare un amore stabile, piuttosto persone abbastanza ermetiche che si concedono poco, Maria Antonietta, quindi per il momento non lo vedo. Andiamo avanti con la seconda. Liana scrive: grazie sempre con affetto, chiedo per cortesia riguardo i miei corsi e lezioni se andranno meglio nel 2025. Si chiama Liana. Vediamo per Liana se questi corsi e lezioni andranno meglio nel 2025. Vediamo. Per Liana, corsi e lezioni. Carro, giustizia, morte. Vedo che c'è un qualcosa che tu andrai a cambiare rispetto a questi corsi e lezioni, Vediamo un attimo. Direi di sì. Penso che potrebbe esserci un qualcosa che cambia, e c'è anche tra l'altro da studiare, con questa carta dell'eremita ti parlano di studio. Vedo che andranno meglio. Andiamo avanti. Vediamo. Simona mi chiede: grazie per questo bel regalo. Sono Simona, vorrei sapere cosa succederà nel mio prossimo futuro, cosa vedono le carte per me. Vediamo per Simona. Futuro di Simona. Vediamo. Cosa vedono le carte per Simona? Sicuramente la fine di una solitudine. Io qua ci vedo una realizzazione che può essere in ambito sentimentale o lavorativo, una stabilità, perché mi fanno vedere questo per te. Andiamo avanti. Andiamo un pochino più su. Elisa mi scrive: tantissimi auguri anche a te e a tutta la tua famiglia di vero cuore. Spero che il 2025 ci porti ciò che desideriamo e meritiamo. Questo è solo un messaggio di auguri, un commento di auguri. Sembra che Suerte sia magica, un animale del bosco tipo i folletti. Anche qua parlano di Suerte, penso che sia stata mandata. Vediamo se me lo apre tutto. Vorrei tanto sapere se la mia condizione economica migliorerà. Vi auguro un buon pomeriggio. Allora, Angela, vediamo se la condizione economica migliora per Angela. Vediamo un po' se per Angela migliora la situazione economica. Morte, mondo e matto. Ma sì, ci sono delle possibilità, un qualcosa che sarai tu che inizierai a fare per andare a migliorare questa situazione economica. Iniziare un lavoro o fare anche un altro lavoro parallelamente a quello che hai già. Qui c'è iniziare un qualcosa che ti porterà a migliorare la situazione economica per Angela. Andiamo avanti. Questa è Angela, un'altra Angela, che scrive: abbiamo una gatta che è simile, ma non conoscevo il nome di questa razza di gatto. A proposito di fortuna, mia figlia Francesca a febbraio farà le prove fisiche e tutte, vediamo, le altre visite per entrare in polizia. Ce la farà? Vediamo se Francesca, la figlia di Angela, riuscirà a superare queste prove per entrare in polizia. Francesca, vediamo se superiamo le prove.
per Francesca, se superiamo le prove. Mondo, imperatore, forza, assolutamente sì. E vedo anche che si sta impegnando per riuscire a superare queste prove. Puoi dire a Francesca che la risposta è un sì. Andiamo avanti. Questa è Maria che scrive: Buon Natale, la mia domanda è se il 2025 mi porterà uno sblocco nella mia vita, su tutti gli aspetti, lavoro, soldi. Allora, per Maria, vediamo se il 2025 mi porterà uno sblocco su tutti gli aspetti, lavoro, soldi. Per Maria. 2025, se c'è uno sblocco per Maria. Imperatore, temperanza, eremita, solo in parte. Uno sblocco nel lavoro, sì, per il resto non su tutto. Io lo vedo in particolare nel lavoro. Per Maria. Andiamo avanti. Un abbraccio di luce e augurissimi, questi sono auguri. Ciao Nadia, desidero sapere se otterrò il lavoro che desidero. Grazie. Questa è ciclismo, qualcosa del genere. Ciclismo preferiti. Vediamo se riesce ad ottenere il lavoro che desidera. Nomi particolari. Vediamo se riusciamo a ottenere il lavoro. Ruota, imperatore, torre. Penso che per il momento no. Penso che tu abbia già un lavoro e che però proprio quello che desideri per il momento non lo vedo, No, me lo riconfermano. Ma penso che tu abbia già un lavoro. Andiamo avanti. Questa è Anna Maria e dice: vorrei sapere se nel nuovo anno i miei desideri verranno finalmente esauditi e vedrò la luce in fondo al tunnel. Anna Maria. Vediamo se esaudiscono questi desideri per Anna Maria. Vediamo se si esaudiscono i desideri per Anna Maria. Innamorati, stelle e papessa. Assolutamente sì. E sono desideri che stai già alimentando da lungo tempo, vedo, Sono un po' come delle aspettative già da lungo tempo per te. Però la risposta è un sì per Anna Maria. Andiamo avanti. Ciao cara, mi piacerebbe essere una delle fortunate. Già che nella mia vita non lo sono, mi piacerebbe sapere sull'amore nuovo o ritorno, o cosa è meglio. Un bacio grande, tanti auguri. Questa è Francesca, chiede se ci sarà un nuovo amore o un ritorno. Vediamo se per Francesca ci sarà un nuovo amore o un ritorno. Per Francesca, se c'è un nuovo amore o un ritorno. Appeso, carro, torre. Sai che pare che non sia né uno né l'altro. Per il momento. Assomiglia più a un ritorno, però aspetta. Forza, morte e mago. Vedo un nuovo amore più avanti, nella seconda metà dell'anno. 2025. Potrebbe esserci inizialmente un ritorno, ma che poi si conclude poco, giusto per farti capire, e poi ci vedo un nuovo amore in autunno. Andiamo avanti. Vediamo. Questa è Cinzia che chiede: vorrei sapere se il mio trasferimento andrà in porto nel 2025. Tantissimi auguri di buone feste anche a te Cinzia, e vediamo se il tuo trasferimento andrà in porto nel 2025. Per Cinzia, se c'è questo trasferimento. Temperanza, imperatore, giustizia, sì, lo vedo questo trasferimento per te. Nell'ultima parte dell'anno però
pochino più avanti. Ci sono delle cose che devi ancora sistemare riguardo questo trasferimento, qualcosa da mettere a punto, da preparare. Seconda metà dell'anno per Cinzia il trasferimento. Andiamo avanti, vediamo. Andiamo un pochino più su. Monica scrive: ciao splendida creatura, grazie, ma adoro questa tua semplicità colorata, ti auguro un sereno Natale. La mia domanda per te riguarda il lavoro che sto cercando, ma che a 55 anni faccio fatica a trovare. Vediamo per Monica se riesce a trovare un lavoro. Monica, se trova un lavoro, vediamo se Monica troverà un lavoro nel 2025. Sole, Papa, innamorati, assolutamente sì. Può essere primavera, estate, oppure fine primavera, inizio estate, e lo vedo. Un lavoro probabilmente a contatto col pubblico. La risposta è un sì per Monica. Andiamo avanti un attimo che Irma mi scrive: grazie Nadia per i tuoi messaggi, tanti auguri di buon 2025. Questo è solo un messaggio di auguri. Anna Rita chiede se finalmente il 2025 mi porterà ad avere una mia indipendenza. Vediamo per Anna Rita se ci sarà un'indipendenza nel 2025 per Anna Rita. Se c'è un'indipendenza. Imperatrice, imperatore, morte, direi di sì. È anche un gran bel cambiamento per te, guarda, l'avevo appena detto. Io ci vedo indipendenza, ma che ti porta proprio a fare un cambiamento a 360 gradi per Anna Rita. Andiamo avanti. Buon Natale, grazie di cuore. Che meraviglia di gatto. Romina scrive: buon pomeriggio, forse sono in ritardo ma ci provo, anche io ho 2 gatti. Qua mi chiede, vediamo se riesco ad aprirlo. Per me sono esseri straordinari, un po' come la mia vita, è tutta da vivere. È solo un messaggio di auguri. Palma chiede: ti ringrazio se sceglierai il mio commento, chiedo se l'unione con Egidio durerà nel tempo. Per Palma. Vediamo se l'unione con Egidio durerà nel tempo. Per Palma, Egidio e Palma. Egidio e Palma. Luna, Forza ed Eremita. In questa relazione ci vedo qualcuno che farà poi un passo indietro più avanti, perché ci sono dei dubbi, ci sarà un qualcosa che vi porta ad allontanarvi, quindi non la vedo durare per sempre, Palma, mi dispiace. Andiamo avanti, vediamo. Come e quando posso dire a mia madre che mi sto mettendo in proprio senza che la conversazione diventi un litigio e venga invasa da energie negative? Qui non c'è il nome, però se riconosci il tuo messaggio, che chiedi come e quando puoi dire a tua mamma che ti stai mettendo in proprio. Vediamo. Ci proviamo, perché senza nome è un po' così. Vediamo come e quando posso dire a mia madre che mi sto mettendo in proprio. Probabilmente dovrai essere in compagnia di qualcuno, quindi non ti vedo sola. Sarai con un qualcuno, parla con tua madre, ma non farlo da sola, sostanzialmente. In compagnia di qualcuno, guarda, c'è anche la giustizia, mi dicono proprio questo. Andiamo avanti. Stefania mi dice: la mia squamina mi manca tanto, è vero, sono gatte magiche oltre misura, io vivo una situazione lavorativa che mi crea un'ansia terribile, vediamo se cambia questa situazione lavorativa o se migliora. Per Stefania,
Confermo che le squamine sono gatte magiche e mi dispiace che la tua non ci sia più, però ce ne sono altre, puoi prenderne anche, magari adottare una trovatella, come ho fatto io. Stefania, vediamo se la situazione lavorativa migliora o cambia. Temperanza, Torre e Matto. Sì, ti vedo cambiarla. Sarai tu che sceglierai di cercare un lavoro nuovo. Fine dell'inverno, inizio primavera, ci sarà un'opportunità per te per poter cambiare la situazione lavorativa. Per Stefania. Hanno risposto questo, andiamo avanti. Rita chiede tantissimi auguri di buon Natale, scrive tantissimi auguri di buon Natale, vorrei sapere se con il nuovo anno avrò una promozione al lavoro. Vediamo per Rita se ci sarà una promozione sul lavoro. Per Rita. Per Rita se c'è una promozione sul lavoro. Morte, innamorati appeso, per il momento no, probabilmente non ancora per il 2025 e se ci sarà, però subito non la vedo, Sì, la vedo più avanti, subito no. Andiamo avanti. Maria scrive felicità, serenità a te, per me cosa sarà? E per me cosa ci sarà di bello? Ciao, auguri. Maria, vediamo, dico solo il nome per una questione di privacy, però se riconosci il messaggio, Maria, felicità, serenità a te. E per me cosa ci sarà? Per Maria, vediamo. Cosa ci sarà per Maria? Papessa, eremita, temperanza. Ma io vedo un periodo per te dove sentirai la necessità di rimanere con te stessa, facendo anche un passo indietro rispetto a persone o situazioni che potrebbero averti anche un po' limitata. Senti la necessità di startene un po' per i fatti tuoi qui, Quindi di bello ci vedo una conoscenza che farai probabilmente nell'estate con una persona che entrerà nella tua vita, la vedo nell'estate, che ti porterà anche a ritrovare un po' un equilibrio in vari aspetti, dopo un periodo di solitudine e introspezione. Questo per Maria. Andiamo avanti e vediamo. Simona chiede, bellissima suerte, adoro i gatti, io ne ho 5, amo gli animali, tantissimi auguri di buone feste, la mia domanda è se è possibile farla e se nell'anno che verrà troverò l'amore. Vediamo se Simona trova l'amore nell'anno che verrà. Per Simona se troviamo l'amore, vediamo. Stelle, imperatore e papessa, assolutamente sì. Qua ci vedo anche una persona che ha comunque delle intenzioni di un certo tipo e tu potresti arrivare a un periodo di solitudine abbastanza lungo. Troverai l'amore, Assolutamente sì. Giustizia. Andiamo avanti. Tantissimi auguri a te e alla splendida suerte, riuscirò a riprendere in mano la mia vita? Questa è una domanda di Stur che chiede se riuscirà a riprendere in mano la sua vita. Vediamo. Per Stur. Torre, ruota e appeso. Ma inizialmente qua ci vedo un cambio, un qualcosa anche di un po' inaspettato che ti porterà necessariamente a riprendere per forza di cose in mano la tua vita, anche andando a guardare delle situazioni da un'altra prospettiva, Quindi la risposta è un sì, puoi riprendere in mano la tua vita, ma devi cominciare a guardare
alcune situazioni da un'altra prospettiva. Questa era per Stur, andiamo avanti. Simona chiede: grazie per questo bel regalo, vorrei sapere cosa succederà nel mio prossimo futuro, cosa vedono le carte per me. E un'altra Simona, è nata il 4, non dico tutta la data per ragioni di privacy. Simona, vediamo. Se per Simona ci sarà qualcosa, cosa ci sarà nel prossimo futuro, vediamo. Papa, ruota ed eremita. Io ci vedo innanzitutto il ritorno nella tua vita di una persona. Sostanzialmente dicono c'è una situazione del passato che torna a ripresentarsi nella tua vita nell'anno 2025. Quindi parlano di ritorni qui, Vediamo. Ritorni che dovresti comunque anche considerare, o comunque qui conviene valutare molto bene, riuscire anche a leggere un po' tra le righe di questa situazione che si ripresenta. In ogni caso ci vedo poi soddisfazione con questo sole, Quindi mi hanno fatto vedere questo per Simona. Andiamo avanti. Alessandra chiede: buongiorno, chiedo se il 2025 sarà per me un anno di svolta e di realizzazione. Vediamo per Alessandra se sarà un anno di svolta e realizzazione. Per Alessandra, vediamo. Per Alessandra se sarà un anno di svolta e realizzazione, sì, direi proprio di sì. Anche perché ci metterai del tuo, Ti vuoi realizzare a tutti i costi, vuoi portare un cambiamento nella tua vita di un certo tipo, e io ci vedo un anno di svolta e realizzazione. A fondo mazzo abbiamo il Papa. È un sì per Simona. Andiamo avanti. Ciao Nadia, grazie per l'opportunità. Vorrei sapere se nel 2025 ci sarà un nuovo amore. Margherita, ok, ci sono arrivata, sono riuscita a leggerlo tutto. Per Margherita se ci sarà un nuovo amore. Vediamo. Per Margherita, Torre, innamorati, papessa. Aspetta, ve ne metto giù ancora una, voglio un po' vedere. Ci sarà un nuovo amore, sì, per Margherita. Arriverai in un momento dove ti sentirai particolarmente sola. Potrebbe essere un tuo coetaneo un paio d'anni più giovane di te, e lo vedo arrivare in primavera, fine primavera, estate per Margherita. Quindi nuovo amore sia per te. Andiamo avanti. Lucia chiede: grazie mille, tanti auguri di buon Natale. Vorrei sapere se possibile se troverò serenità e stabilità in amore. Grazie ancora e sereno Natale. Lucia, se troverò serenità e stabilità in amore, vediamo per Lucia se ci sarà serenità e stabilità in amore per Lucia. Temperanza, ruota, morte, vediamo. Per il momento non lo vedo, qui c'è proprio bisogno di cambiare il modo di approcciarsi a quello che potrebbero essere delle potenziali persone per un rapporto sereno, in amore, serenità, stabilità. Bisogna cambiare persone con le quali ti approcci, perché qui indicano proprio quello, vedi, giustizia finale. Si deve ritrovare un po' un equilibrio. Vediamo l'ultima. Questa è in spagnolo ed è Amelia e mi chiede: grazie anticipatamente, questa la devo tradurre. Vorrei sapere se l'amore della mia vita e il regalo di mio nonno diventeranno realtà. Per Amelia.
grazie anticipate, quisiera saber si el amor de mi vida y el regalo de mi abuelo diventeranno realtà. Si realizza, vediamo per Amelia. Ti rispondo in italiano, perché mi viene più semplice. Per Amelia, imperatrice, stelle e giudizio, assolutamente sì. Sia una cosa che l'altra. Quindi qui parlano proprio anche di regali o sentimenti. È un anno super per te, Amelia, mi fanno vedere questo e ti ringrazio per il commento. E questo è, con oggi abbiamo finito. Sono un po' stanca perché dopo tutto l'interattivo non sembra ma impegnativo. Comunque, anche se ho dato delle risposte molto brevi e il tempo è quello che è, vi ringrazio per avermi seguita e come solito vi saluto dicendovi cuoricini, cuoricine, adelante. Ciao!